Eder. Mech. Pallister. Fabiana Chiarappa, una giovane soccorritrice del 118 di 31 anni, ha tragicamente perso la vita in seguito a un drammatico incidente avvenuto la notte del 2 aprile in provincia di Bari. L'impatto coinvolgeva la sua moto, una Suzuki SV 650, e ha avuto luogo mentre Fabiana stava tornando a casa. Secondo le indagini preliminari, un sacerdote pugliese è stato identificato come la persona alla guida dell'automobile coinvolta. E si ipotizza che dopo lo scontro possa essere fuggito dalla scena senza prestare aiuto. La procura, attraverso le indagini condotte dalla PM Ileana Ramondo, sta cercando di ricostruire quanto accaduto quella sera. Il religioso è ora indagato per omicidio stradale e omissione di soccorso. Sarà cruciale confrontare le sue dichiarazioni con le immagini registrate dalle telecamere di sorveglianza presenti nel luogo dell'incidente. Fabiana quella sera aveva trascorso del tempo libero con i colleghi, essendo il suo giorno di riposo. Al termine di un caffè, aveva programmato di incontrarsi con gli amici per fare rifornimento di carburante presso un distributore lungo la strada provinciale 172, che collega Turi a Putignano. L'incontro, tuttavia, non si è mai realizzato. Preoccupati per il suo ritardo, gli amici, tornati indietro, hanno trovato Fabiana e la sua moto sbalzate contro un muretto a secco. La scena era devastante e la giovane era divenuta irriconoscibile. Le indagini cercano di far luce sulle circostanze del tragico incidente. 2 le ipotesi sotto esame: che Fabiana possa aver perso il controllo della sua moto autonomamente o che, viceversa, fosse ferma e sia stata travolta dall'auto a velocità sostenuta. Le riprese delle telecamere hanno consentito agli inquirenti di identificare il veicolo coinvolto e risalire al conducente, un sacerdote ora sotto indagine, in attesa di ulteriori sviluppi. L'autopsia sul corpo di Fabiana è prevista nei giorni a venire per determinare esattamente le cause della sua morte e valutare se un intervento tempestivo avrebbe potuto cambiare il tragico destino di quella sera. La scorsa notte, a Mezzolombardo in Trentino, si è verificato un drammatico episodio di violenza familiare culminato nella morte del 46enne Simeon Penek. L'uomo, originario della Bosnia, è stato accoltellato mortalmente dal figlio 19enne, Bojan Penek, durante un alterco domestico. I carabinieri della sezione radiomobile di Trento sono intervenuti prontamente presso l'abitazione dove è avvenuto il tragico evento. Stando alle prime ricostruzioni degli investigatori dell'Arma di Trento, il giovane sarebbe intervenuto per difendere la madre da un'ennesima aggressione da parte del padre. Al momento dell'arrivo delle forze dell'ordine, Bojan Penek era ancora sul luogo del delitto, in evidente stato di shock, e la madre era presente in casa. La famiglia Penek, di origine bosniaca, si era trasferita in Italia molti anni fa, quando Bojan era ancora un bambino. Prima di stabilirsi a Mezzolombardo, vivevano nella vicina Lavì. Nonostante l'apparente integrazione sociale e lavorativa nel paese, erano mai state registrate denunce per maltrattamenti secondo le autorità. Durante la notte fatale, un vicino ha raccontato di aver sentito dei rumori seguiti da un silenzio inquietante, erroneamente interpretati come una possibile festa. Solo al mattino, la terribile realtà è venuta a galla. La Procura di Trento, rappresentata dal PM Patrizia Foiera, sta coordinando le indagini per determinare l'esatta dinamica e contesto del delitto. Bojan Penek è stato portato in caserma e sottoposto a interrogatorio. Gli investigatori stanno lavorando per ricostruire nei dettagli gli eventi che hanno portato alla tragedia, cercando di comprendere meglio le dinamiche familiari che hanno condotto a tale dramma. La comunità locale è profondamente scossa da quanto accaduto, lasciando un paese senza parole di fronte a questa perdita. Buonasera Eder. Nel dispositivo dell'articolo 371 bis Codice Penale, chiunque, nel corso di un procedimento penale, richiesto dal pubblico ministero o dal procuratore della Corte Penale Internazionale di fornire informazioni ai fini delle indagini, rende dichiarazioni false ovvero tace, in tutto o in parte, ciò che sa intorno ai fatti sui quali viene sentito, è punito con la reclusione fino a 4 anni,
è richiesto che non solo che si tratti di dichiarazioni false, ma affinché possa dirsi integrato il reato occorre anche che dalla falsità derivi, anche solo potenzialmente, un effettivo pregiudizio alle indagini. Pertanto, in risposta all'esimio avvocato, qualunque esposto venga fatto a carico della negoziante WIN ci sarebbero comunque elevatissime probabilità di archiviazione. Qualsiasi posto dove vado io sono stato conigliato. Si riferisce senz'altro a tanti anni fa, per cui non mi tocca veramente. Queste sono tutte congetture, pensieri suoi, perché lui ha dimenticato sua moglie il 15 dicembre, il giorno dopo. Dava già via la sua macchina fotografica, la sua bicicletta, parlava di lei, tanto si è suicidata, eccetera, eccetera, eccetera. Inutile adesso rivanga il passato, perché è anche giusto in qualche maniera. Io non nego che hanno fatto un pezzo di vita assieme, ma da tanti anni, questo non succedeva più. Io sto vivendo questo dramma, questa storia infinita, dove non ci sono ancora risposte. Non ho paura di niente, figurati, non ho da nascondere niente. Adesso è il momento di fermarsi. Siamo tutti lì in attesa di capire cosa succederà. Se dopo 3 anni e 4 mesi ancora non abbiamo capito niente, io a questo punto penso che la verità forse non verrà mai più fuori. Sono convinta che la verità verrà fuori. Adesso quello che gli inquirenti, senza insegnare niente a nessuno, perché non è giusto che lo faccio proprio io, e bisogna trovare chi l'ha picchiata selvaggiamente, chi l'ha soffocata e chi ha confezionato il suicidio. Perché se si riesce a scoprire questo, si arriverà alla verità e si sapranno altre cose che per adesso non sappiamo. Io ringrazio il dottor Dainotti, che ha avuto la lungimiranza di accettare il nostro ricorso con i 24 punti da chiarire e l'indagine per omicidio. E perfino il dottor facente funzioni, il dottor Frezza, ha detto che bisogna ricominciare da capo. Quindi io sono convinta che la verità verrà fuori, deve venire fuori. Gli alibi, se gli inquirenti hanno qualcosa da dire, io sono qua a disposizione, mi ha sentito tante volte. Io ho detto tutto quello che dovevo dire, basta, non ho altro da dire. Fatto tutto da solo, perché lui in televisione fa il finto vescovo affranto. Quando esce dagli studi se ne va in giro a mangiare, a bere, va alle saune, fa i suoi giretti. Devi essere sincero, sia prima, cioè negli studi, sia dopo. No, anche per noi la vita, bene o male, è continuata, ma noi quando ci alziamo la mattina e quando andiamo a dormire la sera, il nostro pensiero è per Liliana, perché Liliana era una persona che non meritava questa fine, era una persona che non uccideva neanche una mosca. Lei faceva del bene a tutti, lei era una persona viva. L'hanno spenta quel 14 dicembre, 2 ore dopo la colazione. Non è possibile che uno se ne va in giro in bicicletta da 3 anni a raccontare frottole, ad accusare che noi siamo dei ladri, che noi questo, che noi quell'altro. E basta, sono stufa di sentirlo. Fa bene a non farsi più vedere. Mi ha detto che io e mia figlia gli abbiamo
rubato la fede loro di Liliana, che poi lui dice no, poi l'ha presa Gabriela, no, poi l'ha preso la polizia, no, poi la fa vedere sul letto in camera un giornalista facendo le foto, ma perché ero arrabbiato, ma insomma dirà una volta tanto una verità, non 100, ma una verità. Vuole dire, noi abbiamo io personalmente sono stata informata di cose che non ho mai detto in televisione e che dirò agli inquirenti, perché io non vedo l'ora di essere chiamata. Non vedo l'ora, noi della banda dei tenaci, non vediamo l'ora di parlare con gli inquirenti, perché ci sono cose che in questi 3 anni non sono state dette, perché non avevamo fiducia negli inquirenti di prima, perché non ci hanno mai ascoltato. Le indagini sull'omicidio di Pierina Paganelli. La donna di 78 anni trovata senza vita nel garage condominiale di Via del Ciclamino a Rimini il 3 ottobre 2023. Si concentrano con sempre maggiore insistenza su Luis da Silva, il 35enne attualmente in custodia cautelare con l'accusa di omicidio. La posizione dell'uomo si aggrava ulteriormente alla luce di una recente intercettazione telefonica con la moglie, Valeria Bartolucci, captata dagli investigatori la sera del 26 marzo 2024. Una conversazione apparentemente banale, ma che per gli inquirenti nasconde dettagli potenzialmente decisivi per l'inchiesta. Secondo quanto emerso, Valeria si sarebbe svegliata da un pisolino e, non trovando il marito in casa, lo avrebbe chiamato chiedendogli spiegazioni. Dove sei? Perché esci sempre senza dire nulla? Una domanda diretta, che lascia intuire una certa abitudine da parte dell'uomo a uscire in orari insoliti e senza preavviso. Da Silva, colto di sorpresa, avrebbe risposto in modo evasivo: faccio un girettino. Una frase semplice, ma che gli investigatori della squadra mobile di Rimini ritengono carica di significato. Il tono usato dalla donna e il riferimento a uscite notturne abituali rafforzerebbero infatti il sospetto che Da Silva fosse solito allontanarsi di casa senza che la moglie ne fosse consapevole, un comportamento che, secondo gli inquirenti, potrebbe essersi ripetuto proprio la sera dell'omicidio. Per gli investigatori, l'intercettazione non è solo un indizio sul comportamento dell'uomo, ma un tassello che si inserisce in un quadro più ampio e complesso fatto di movimenti sospetti, contraddizioni nelle versioni fornite e riscontri tecnici che puntano sempre più chiaramente nella sua direzione. Le uscite notturne di Da Silva, se confermate, potrebbero minare ulteriormente la credibilità delle sue dichiarazioni e aprire nuovi scenari investigativi. Intanto, sul fronte giudiziario, si attende una decisione importante. Nei prossimi giorni, il giudice per le indagini preliminari Vinicio Cantarini sarà chiamato a pronunciarsi sulla richiesta di scarcerazione presentata dai legali di Da Silva. L'uomo è detenuto dal 16 luglio 2024, e le nuove intercettazioni, insieme alle dichiarazioni rese dalla moglie, potrebbero influire pesantemente sulla scelta del GIP. Se il giudice dovesse ritenere fondati i sospetti della procura, Da Silva potrebbe rimanere in carcere con l'accusa di aver brutalmente ucciso Pierina Paganelli. Un delitto che, a distanza di mesi, continua a scuotere l'opinione pubblica e a tenere alta l'attenzione su una vicenda ancora avvolta da zone d'ombra. Posso solo dirti questo, che quando noi, davanti alla richiesta del 360 sulla parte dei reperti, biologici, abbiamo prospettato a Da Silva la nostra intenzione di chiedere, che il tutto avvenisse con incidente probatorio in modo tale da cristallizzare il risultato, e che chiaramente l'avvocato Fabbri è andato da lui per sottoporgli tutta una serie di vantaggi e svantaggi di questa scelta, lui ha risposto così all'avvocato Fabbri: è impossibile che su Pierina Paganelli ci sia il mio DNA. Almeno per quanto riguarda la parte omicidiaria. Lui non ha mai negato di averle tastato il collo e il polso, quindi laddove fosse stato trovato lì non c'erano certo problemi, perché lui spontaneamente lo racconta. Ma di altro tipo di DNA lui era certo che non potesse esserci, e i fatti gli hanno dato ragione, badate bene. Per quanto riguarda la Cam 3, io purtroppo, conoscendo bene Valeria e conoscendo la modalità con cui interagisce con
con Luis, dopo chiaramente l'emersione di tutto, facciamolo perché non sono io quello. Questi sono dati abbastanza rilevanti. Quello che dice la signora Bartolucci, con tutto il rispetto, in un contesto del genere, non credo che possa avere un valore così determinante. Dovremmo cambiare completamente l'ipotesi accusatoria, certo. Visto che lo stesso Paci, lo stesso PM, a più riprese ha ribadito che non ha elementi per collocare la signora Bianchi sulla scena. L'ha detto lui a più riprese. Quindi quella consulenza non può valere un pezzo per da Silva, Ecco, questo e è il non punto. per la Bianchi. Quindi dobbiamo un po' decidere assolutamente. cosa vogliamo fare da grandi anche qui. Quanto vale quella consulenza? Se vale 100, vale 100 per uno e per l'altro. E allora se c'era anche l'altra, mi domando come mai sia ancora a piede libero, ma me lo domando da cittadina prima ancora che da No, consulente. beh, certo, Se invece non conta fatta questa niente, domanda. allora quando non è sulla Da Silva e sulla Bianchi ce la dimentichiamo, la mettiamo in un bel cassetto e va bene così. Crederesti di uno che sbaglia a metà consulenza passando per una metodologia soggettiva e attraverso strumenti percettivi personali? Dal Senegal mi avevano inviato delle polveri per riti di purificazione che avevano detto di mettere nelle bottiglie. Le avevo tirate fuori per usarle. Devi cancellare tutte le foto con Manuela, devi far sparire i vestiti che ti ha regalato lei. Io non ho più niente. Lei pensava di essere la donna della tua vita. Finiscila. Quando uscirai da qui, lei proverà a cercarti di nuovo. Mi fa rabbia pensare che mio marito sia dietro le sbarre da innocente. Sono davvero dispiaciuto. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.